Ora vi lasciamo bimbi così fate il pranzo, il riposino che siete stanchi, voi lavorate tanto eh, stamattina tutti erano qui con la scopa, qui con la spugna in mano, è vero amore? Eh Gina, Gina! Dice abbiamo guletta appesa, stella, fa la stella. Amore, piccolino, giumi, chi è arrivato qui? Lillino? Ciao, Lillino! Lillino è arrivato, il vostro amico cane. Anche la porticina abbiamo fatto, abbiamo messo tutta la protezione trasparente e loro fanno i giretti, giro tondo, giro tondo. Gnomes? Amore, bella! Gnomes? Giana! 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 Ciao, c'è Giana! Peter Pan! Ciao, vichingo! Ciao, bimbi! Sì, c'era andiamo che abbiamo finito di pulire. Lillino, tu te ne vieni con me, dai! Vieni, Pillo, andiamo a fare la pipì fuori, dai! Dai, Lillino, dai! Ciao, bimbi! Ciao, ciao!